la voglia di dormire notte la bambinaia varca una ragazzina di tredici anni dondola la culla nella quale giace un bambino e con voce appena percettibile miagola fa la nanna piccolina canterò una canzoncina davanti all'immagine sacra brilla una lampada verde attraverso tutta la stanza da un angolo all'altro s'allunga una corda sulla quale pendono le fasce e dei grandi pantaloni neri la lampada getta sul soffitto una gran macchia verde e le fasce e i pantaloni proiettano delle lunghe ombre sulla stufa sulla culla e su varca quando la luce della lampada comincia a vacillare la macchia e le ombre si ravvivano e si muovono come se ci fosse il vento si soffoca c'è odore di cavoli agri e di merce da calzolaio il bambino piange già da un pezzo è arrocchito ed è spossato dal pianto ma continua a urlare e non si sa quando si chieterà e varca ha voglia di dormire i suoi occhi si incollano la sua testa è tratta giù e collo le duole non può muovere né le palpebre né le labbra e le sembra che la faccia le si sia disseccata sia divenuta di legno e che la sua testa si sia fatta piccina come la testina di uno spillo fa la nanna piccolina miagola ti farò la zuppettina nella stufa stride un grillo nella stanza accanto dietro la porta russano il padrone e l'apprendista fanasi la culla cigola lamentosamente e tutto si fonde in una musica notturna sonnifera di quelle così dolce a udire quando ci si corica ora invece questa musica irrita e opprime perché immerse nel sopore ma non fa a dormire se varca di oscampi e liberi si addormenta i padroni la picchieranno la luce della lampada vacilla la macchia verde e le ombre si muovono si infilano negli occhi semi chiusi e immobili di varca e nel suo cervello mezzo addormentato si trasformano in vaneggiamenti nebulosi ella vede delle nuvole scure che si rincorrono per il cielo e gridano come il bambino ma ecco che il vento ha soffiato le nuvole sono sparite e varca vede una larga strada coperta di fango liquido e sporco sulla strada si allungano file di carri si trascinano degli uomini con la bisaccia sul dorso corrono avanti e indietro delle ombre dai due lati attraverso la nebbia fredda e umida si vedono i boschi tutto a un tratto gli uomini con le bisacce e le ombre cadono nel fango liquido perché? domanda varca dormire, dormire rispondono e si addormentano forte dormono saporitamente mentre sui fili telegrafici stanno appollaiate le cornacchie e le gazze e gridano come il bambino e cercano di svegliarli fa la nanna piccolina canterò una canzoncina miago la varca e già si vede in una capanna scura soffocante sullimpiantito si rivolto la sua padre buonanima Efim Stepanov ella non lo vede ma sente come si rotola per terra dal dolore e geme e è scoppiata come dice lui l'ernia il dolore è tanto forte che oggi non può pronunciar parole e non fa che aspirar l'aria e battere coi denti un rullo di tamburo bub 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 e la madre pelageia è corsa alla villa dei padroni a dire che Efim sta per morire è un pezzo che è uscita e sarebbe tempo che tornasse barca è straiata sulla stufa non dorme e tende l'orecchio al bub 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 del padre ed ecco che ode una vettura arrivare alla capanna i padroni hanno mandato un giovane medico venuto dalla città come loro ospite il dottore entra nella capanna non si vede nell'oscurità ma lo si ode tossire e sbattere la porta accendete il lume dice buh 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 risponde Efim pelageia si lancia verso la stufa e si mette a cercare il coccio coi fiammiferi passa un minuto di silenzio il dottore dopo essersi frugato in tasca accende un fiammifero subito signore subito dice pelageia si getta fuori della capanna e poco dopo ritorna con un mozzicone di candela le gote di Efim sono arrossate i suoi occhi brillano e il suo sguardo è singolarmente acuto come se egli vedesse attraverso la capanna il dolore e così cosa c'è cosa ti sei messo in testa dice il dottore chinandosi su di lui è molto tempo che hai questo male che dite è arrivata l'ora di morire vostra nobiltà non resterò in questo mondo finiscila con queste sciocchezze ti guariremo come vorrete vostra nobiltà vi ringraziamo tanto ma però comprendiamo quando la morte arriva c'è poco da fare il dottore per circa un quarto d'ora si rigira intorno a Efim poi si alza e dice io non posso far nulla bisogna che tu vada all'ospedale lì ti faranno l'operazione vacci subito vacci assolutamente è già un po' tardi a quest'ora all'ospedale tutti dormono ma non fa nulla ti darò un biglietto senti signore ma con cosa andrà dice pelageia noi non abbiamo cavallo non importa parlerò coi padroni daranno un cavallo il dottore va via la candela si spegne e si sente di nuovo il buh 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 un'altra mezz'ora una mezz'ora dopo qualcuno arriva alla capanna è la carretta che i padroni hanno mandato per andare all'ospedale Efim si prepara e parte ma ecco che viene una bella chiara mattinata pelageia non è a casa è andata all'ospedale per sapere cosa è successo Efim e in qualche posto piange un bambino e Varca sente che qualcuno canta con la sua voce fa la nanna piccolina canterò una canzoncina pelageia ritorna si fa il segno della croce e borbotta durante la notte l'hanno operato e verso la mattina ha reso l'anima a dio che dio l'abbia in gloria e gli dia la pace eterna hanno detto che è andato troppo tardi sarebbe dovuto andar prima Varca va nel bosco e là si mette a piangere ma tutto a un tratto qualcuno la percuote nella nuca con una tal forza che la picchia la testa in una betulla alza gli occhi e si vede davanti il padrone calzolaio che fai rognosa dice il bambino piange e tu dormi la scuote dolorosamente per un orecchio e la scrolla la testa dondola la culla e miagola la sua canzone la macchia verde le ombre dei pantaloni e delle fasce oscillano ammiccano e presto invadono il suo cervello vede di nuovo la strada coperta di fango liquido e sporco gli uomini con la bisaccia sul dorso e le ombre si sono sdraiati e dormono forte guardandoli Varca ha una voglia enorme di dormire si coriccherebbe con volutà ma sua madre pelaseia le cammina accanto e la solletica tutte e due si affrettano verso la città per andare a servizio l'elemosina per l'amor di dio lo manda sua madre ai passanti e dio ve ne renderà merito in paradiso dammi qua il bambino le risponde una voce nota dammi qua il bambino ripete la stessa voce ma questa volta bruscamente con collera tu dormi pigliacca Varca balza in piedi e dopo essersi guardata intorno capisce di che si tratta non c'è né strada né pelaseia né passanti ma solo in mezzo alla stanza c'era padrona la quale è venuta per allattare il bambino nel mentre che la padrona grassa e dalle grandi spalle allatta calma il bambino Varca resta in piedi la guarda e aspetta che abbia finito intanto fuori dalle finestre l'aria azzurreggia le ombre e la macchia verde sul soffitto impallidiscono a vista d'occhio presto sarà giorno tieni dice la padrona abbottonandosi la camicia sul petto piange gli hanno dato il mal occhio Varca prende il bambino lo rimette nella culla e ricomincia ad ondolarlo la macchia verde e le ombre spariscono a poco a poco e non c'è più nulla che venga a infilarsi nella testa e ad annebbiarle il cervello ma voglia di dormire come prima una voglia terribile Varca appoggia la testa sull'orlo della culla e si dondola con tutto il corpo per vincere il sonno ma gli occhi si incollano lo stesso e la testa pesa Varca accendi la stufa la voce del padrone arriva da dietro la porta vuol dire che è ora di levarsi e di mettersi a lavorare Varca lascia la culla e corre nella rimessa a prendere la legna è contenta quando corri o cammini non hai più tanta voglia di dormire come quando stai seduto porta la legna accende la stufa e sente la sua faccia di legno riarticolarsi e i suoi pensieri rischiararsi Varca prepara il samovar grida la padrona Varca scheggia il legno ma è appena riuscita ad accenderlo e a cacciarlo sotto il samovar che si ode un nuovo ordine Varca pulisci le soprascarpe del padrone si siede per terra pulisci le soprascarpe e pensa come sarebbe bello cacciar la testa dentro la grande e profonda sovrascarpa e fare un sonnellino e tutt'un tratto la sovrascarpa cresce si gonfia e riempie di sé tutta la stanza Varca lascia cadere la spazzola ma immediatamente scuote la testa sgrana gli occhi e cerca di guardare in modo che gli oggetti non ingrandiscano e non si muovano nei suoi occhi Varca lava la scala di fuori sennò è una vergogna coi clienti Varca lava la scala rifa le camere poi accende l'altra stufa e corre a bottega c'è molto da fare e non c'è un minuto libero ma non c'è niente di più penoso che restare ritta allo stesso posto davanti alla tavola di cucina e sbucciare le patate la testa è attratta verso la tavola le patate abbagliano la vista il coltello cade dalle mani e accanto cammina la grassa e arrabbiata padrona con le maniche rimboccate e parla così forte che rintrona agli orecchi è un tormento anche servire a tavola lavare, cucire ci sono dei momenti in cui viene voglia di lasciare andare ogni cosa di buttarsi per terra e dormire la giornata finisce vedendo le finestre oscurarsi Varca si stringe le tempie che ridiventano di legno e sorride senza sapere neanche la e perché l'oscurità della sera accarezza i suoi occhi che si incollano e le promette un sonno profondissimo e forte la sera dal padrone arrivano alcuni ospiti Varca prepara il samovar grida la padrona il samovar dei padroni è piccolo e prima che gli ospiti abbiano avuto tè abbastanza bisogna riscaldarlo cinque volte dopo il tè Varca resta un'altra ora in piedi allo stesso posto guarda gli ospiti e aspetta gli ordini Varca corri a comprare tre bottiglie di birra e adesso si precipita cerca di correre più che può per scacciare il sonno Varca corri a comprare la vodka Varca dov'è il cavaturaccioli Varca pulisci le aringhe ma ecco che finalmente gli ospiti se ne sono andati i lumi si spengono i padroni vanno a dormire Varca culla il bambino si sente ordinare per l'ultima volta nella stufa strida il grillo la macchia verde sul soffitto e le ombre dei pantaloni e delle fasce si infiltrano di nuovo negli occhi semi chiusi di Varca vacillano e le annebbiano la testa fa la nanna piccolina miagola canterò una canzoncina e il bambino grida si spossa a furia di gridare Varca vede di nuovo la strada sporca di fango e la gente con le bisacce pelageia suo padre e fim capisce tutto li conosce tutti ma soltanto attraverso il dormiveglia non può capire quale sia la forza che le inceppa le mani ai piedi lo prima le impedisce di vivere si volta cerca questa forza per sbarazzarsene ma non la trova finalmente sfinita tende tutte le forze e la vista guarda in su verso la macchia verde che vacilla e udendo il grido trova il nemico che le impedisce di vivere questo nemico è il bambino ella ride si meraviglia come mai non ha capito prima una tale bazzecola la macchia verde le ombre e anche il grillo sembrano ridere e meravigliarsi la falsa idea si impadronisce di varca si alza dallo scabello e sorridendo largamente senza battere gli occhi passeggia per la stanza ne fa piacere la solletica il pensiero che subito si sbarazzerà del bambino che le inceppa le mani ai piedi uccidere il bambino e poi dormire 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 ridendo ammiccando e minacciando col dito la macchia verde varca s'avvicina furtivamente alla culla e si china sul bambino dopo averlo soffocato si straia lentamente per terra ride dalla gioia di poter dormire e dopo un minuto dorme già profondamente come morta i i i i Grazie.